che cosa hanno in comune il daichiri al cocco e la baia di malibu quando simone andreoli ha fatto un viaggio in california la sera durante i partiti la baia di malibu pare partecipate tra gli altri anche leonardo di caprio il drink trendy del momento era proprio il daichiri al cocco per questo simone ha creato questa fragranza frizzante e festaiola a base di rum lime cocco col sole è pazzesco una vera ode alla gioia di vivere vai ciao ciao